L'incontro artistico tra un cantautore ed un attore comico napoletani ha già portato alla realizzazione di opere cinematografiche o canzoni di enorme successo. Nel caso di Gigi Finizio ed Alessandro Siani, che ha inserito nel suo primo film da regista, Il principe abusivo, la canzone Amore amaro, la tradizione sembra rispettata. Dal loro sodalizio nasce Buona Luna, un disco scritto a quattro mani, anche con la collaborazione di Marco Fasano, che dà anche il nome al concerto in programma domani sera all'Arena Flegrea. Finizio, che ha voluto incontrare i suoi fan a Libreria Feltrinelli, che hanno già acquistato il nuovo disco tanto da chiederne la prima ristampa dopo soli due giorni dall'uscita, è stato accompagnato da Siani, che si è detto innamorato della voce del suo amico e collega. C'è stata la possibilità di collaborare insieme per fare il film Il principe abusivo, e questa collaborazione continua, e quindi penso che da qua 70-80 anni continueremo a fare qualcosa, mi auguro. Potenghi lavora a casa, per esempio, Gigi Morana, ma cioè, nel senso, si sta creando una collaborazione su tutto, hai capito? Ecco, vedi, questo è lo spirito di Buona Luna. Abbiamo lavorato tutti i giorni e tutte le notti così, e voglio dire, penso sia un progetto molto importante, molto semplice, molto profondo, che poi arriva ad un concerto di sabato all'Arena Flegrea, sperando che il pubblico viene e... Infatti siamo già in esaurito, questa era una battutaccia, però la cosa bella è che canterò per la prima volta quest'album tra di loro.